non avremmo mai creduto che saresti riuscito ad arrivare fin qui adesso ti aspetta lo scontro finale con zarok si è circondato di guardie del corpo soprannaturali ma puoi ancora far pendere la bilancia dalla tua parte invocando le anime smarrite raccolte nel tuo calice metti il calice sullo scudo al centro dell'arena buona fortuna daniel fortescue ser fortescue vecchio nemico ci incontriamo di nuovo hai trascorso un secolo come cibo per vermi e non sei riuscito a disfarti dell'ingenua ossessione di liberare gallomere siate pronti ad attaccare guerrieri voglio che i cani abbiano midollo da rosicchiare fra un'ora che cos'è fortescue il tuo portafortuna per l'onore di gallomere per l'onore dei Grazie a tutti. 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 Oh, no, non adesso. Ah, adesso è mio potere. Nessuno sconfiggerà il potente Zarok. Preparati a morire, forte schio. Tu, signor cavaliere, sono finito. Ma se io muoio, anche gli altri. Ma se io muoio, anche gli altri devono morire. Sei condannato, Fortescue, non uscirai da questo posto. No, ma... Ha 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 ha! Ehi! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.